Avevo un orto sul margine dell'ubertosa campagna e i frutti di quel mio cantuccio di terra, non più grande come suol dirsi di un fazzoletto, oltre la mia piccola rendita, mi bastavano. Vivevo dunque nella mia capanna solitaria. Unico mio lusso era uno splendido cavallo. Sapevo che il mio cavallo aveva in sé un qualche demone, bastava del resto guardarlo con attenzione per accorgersene. Sottile e nero, con riflessi azzurri simili a brividi nel pelame, con occhi lunghi, arguti e teneri, lucidi come due coleotteri, le gambe irrequiete e magre e i crini vivaci come fiamme alimentate dal vento. Se ripenso all'infanzia del mio cavallo, già la rivedo come una cosa leggendaria. Con quale ingenua e libera foga spiccava il salto, quasi dovesse attraversare un cerchio di fuoco. Quale grido fanciullesco e selvaggio era il suo nitrito che pareva richiamare tutte le forze dell'inferno per esaltare i colori del cielo. C'era nella sua beatitudine qualcosa di disperato. E quanto in fondo mi amava! Quanto lo amavo! In principio, la sua capricciosa natura era il mio piacere. Ma col tempo, via via che le cure dell'orto si spostavano verso il centro dell'anima mia e infine l'occupavano tutta, risolvetti di adibire il mio cavallo al trasporto dei cavoli e dei legumi. Cominciai dunque a frustarlo se si impennava, a caricarlo di pesi, e lo avvezzai presto ad un regime di pappe tiepide e poco salate. Con soddisfazione vedevo di giorno in giorno il centro scintillante dei suoi occhi spegnersi e disfarsi in una opacità diffusa, la frenetica smania delle gambe placarsi, diventare un trotto prudente, la ferocia ilare della risata, un tempo egli rideva, trasformarsi in una specie di sonnolenta smorfia. Infine l'aggiogai. «Evviva!» mi dissi. Egli faceva il suo dovere con una modestia rassegnata e potrei forse affermare soddisfatta. Trasportava il suo carico per nulla eccessivo, andava e tornava dal mercato e all'erba della prateria, tale è la forza dell'abitudine, aveva finito col preferire il mio familiare pancotto. Pensavo che avesse dimenticato la sua natura primitiva. E anch'io mi avviavo a dimenticarmene. Quasi ero portato a credere di aver ubbidito, stimandolo uno spirito ultraterreno, ad una fantastica illusione. Giunto all'onesta vecchiaia, il mio cavallo fu preso da quel tremito delle ossa, da quel gelarsi del fiato che sopravviene spesso ai cavalli invecchiati fra le stanghe. Il veterinario dichiarò che la sua scienza non poteva più nulla per lui. E paziente, solo agitato da un freddo disgusto, con un travolgersi degli occhi il cavallo accolse l'arrivo della morte. Ma nel momento che l'anima sua doveva staccarsi dal corpo, con un grido vidi il mio cavallo incendiarsi per fuoco spontaneo, come talvolta fanno gli alberi delle foreste. In un attimo egli si trasformò in un'alta guizzante fiammata, nella quale mi parve di intravedere, fu ricordo, miraggio o sogno, un volo di cattedrali sospese, un fondo di oceano, e profili arguti di rosse statue. La contemplazione di quel fuoco mi suggeriva gioie indescrivibili, superbe dimenticanze. Se in quel momento mi avessero detto che il carretto degli erbaggi si era capovolto e tutto il carico rovesciato nella polvere, probabilmente non mi sarei mosso di un dito. Ma già, di quella torcia ardente che era stata il corpo del mio cavallo, non restava che un filo di fumo. E in verità, ora che tutto era finito, respirai con un certo sollievo per essermi liberato di lui. Ma da quel giorno la mia pace è tramontata e una domanda mi incalza senza tregua. In che modo si vendicheranno di ciò che ho fatto le potenze dell'inferno e del cielo? Giacché anche il cielo aveva partecipato alla creazione del mio cavallo selvaggio. Questo è certo.